Siamo con noi, per donarci il mare, i frati e i fiori, il sole e tanta vita. Lui che a tutti vuole bene ci conosce, non ci lascia soli mai. Oh Padre, ma che storia dicevo, incontrare te, dicevo, incontrare te, che gioia dice una aleluia. La nostra festa every one day, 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 every one day d' faster. Il Signore sia con voi e con il tuo spirito. Il Signore è un secondo mando. Gloria a te, Signore. In quel tempo Gesù amava la luce e cisse loro. Andate di tutto il mondo e programmate il campionato di creatura. Chi crederà e sarà partezzato sarà salvato, ma chi non crederà sarà convertato. Questi saranno insetti e accompagneranno i tempi di credito. Vengono e cacciarono, pagheranno i miei uomini, spenderanno i mani serpenti e si terranno a parte del reno, non acceranno l'ultimo. Imporreranno i mani orati, questi quali l'acqua. Il Signore è il suo duomo che ha fatto con loro, che ha fatto in cielo e stretta e a destra di Dio. Allora, essi partirono e cercarono dappertutto. Mentre il Signore aggiva insieme con loro e contano la parola di insieme con l'anno passato, parola e assurdo. Senti, insieme, ora che è la parola che è la parola che è la parola. e anche quella che è la parola che è la parola che ci chiama, ci india, ciEndia più oltre e ci dà forza. Gallina e madre, Carla Fotomani, Damiano Zerelli, Leandro Rocco, Maria Laura Marinello, Rebecca Amara-Sara, Senti, insieme, Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.